pasa? È da questa parte. È da tanto tempo che non c'è entrato più nessuno. Forse era un nascondiglio dei pirati. Piano adesso. Non si può mai sapere. Guarda, che disordine. Saranno scappati di corsa perché arrivava una banda rivale. In quella cassapanca avranno certo nascosto il tesoro. Chissà. Forse nel fondo c'è rimasto qualche doblone d'oro. Dai, su, guardiamo. Non c'è niente. Che ne sai? Giù, in fondo. Sotto questi stracci. Un tesoro è sempre nascosto. Si deve cercare. Datti da fare pure tu. Dai, forza, entra dentro. Reggi qua che entro anch'io. Così facciamo prima. Butta fuori tutto. Forza. Qui c'è qualche cosa, lo sento. Tra questa roba vecchia. È per ingannare i cercatori di tesori. Oh, su, forza, sbrigati. Siamo quasi al fondo. Dai, che ci siamo. Leva tutto. Sapere che ti prende. Dov'è Panni?
Fanny! Bunny, sei qui dentro. Bunny! Che hai combinato? Ah, ma dico io. Che pazzo. Così, contrariamente alle altre volte, lei non ti ha né scritto né telefonato. Perché non fai tu il primo passo? Tanto per cambiare, eh? No. No. È stata sempre lei a venire da me. Scusa se te lo dico, ma il tuo è uno sciocco orgoglio. No, è stato sempre una specie di gioco. Io me ne andavo, correvo a vedere qualche mostra, un museo, e lei mi raggiungeva. Insieme a Bunny. Mi è venuta dietro per quasi tutta l'Europa. Sei solo un egoista. Ma era un modo per sentirsi giovani. Evidentemente si è stancata di rincorrerti. Hai tirato troppo la corda. Va bene. Che cosa dovrei fare? È molto semplice. Per una volta inverti le parti. Va tu verso di lei. Scrivile una lettera piena di tenerezza e di affetto. Chissà da quanto tempo non le parli più d'amore. Scrivile. No, ho paura. Ho paura che non torni da me. Lo dici, ma non lo pensi. Lo sai benissimo che non è vero. Scrivile. Dammi retta. Verrò con te a Venezia. Come tanti anni fa. Ti starò dietro finché non riuscirò a convincerti. Stavolta, però, il conto dell'albergo lo paghi tu, eh? Grazie. Ti prego, raggiungimi. Qui, tra gli ori di Venezia, forse saprò finalmente esprimerti quello che sento e che non ho mai saputo dirti. Le nostre baruffe, i nostri tradimenti, le mie fughe, in fondo nascono solo dal bisogno di trovarci. E non ci riusciamo mai. Vieni, ti supplico. Ho bisogno di te.